Qua Questa era bella Guardala, guardala Ma troviamo sempre l'onda E che cazzo Guarda che cura lì è pieno d'acqua Tanto grosso ma tanto violetto Guardala che roba E l'interstitura Dai, c'è l'interstitura Oh, fumo fumo Eeeh Comunque lì, è lì, c'è la piazza E' lì, sì, è lì E' che se non hai l'onda La vedi che vuoi E' l'interstitura Stacca, vieni qua Eccola, mamma mia No, ma c'è l'ora qua Incredibile, guarda Superali, superali, dai Guardala, che vittimi No, io sì Adesso fa un cambio di lotta Guardala, guardala Guardala, guardala Tu dimmi dove sono Guida Eh, l'ha seduta la traccia Non è che qualcos'altro E' l'ha seduta la traccia vediamo ma se la sento quella colina sopra? la baleina la baleina è causata allora la cosa avrà fatto? però avete vincato eccoci credo dai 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 decía se c'è c'era poi lì c'è un di q La mia moglie è arrivata no per se Si è fuori un po' Si è visitato Qu'è? Ci sono fissi Dove ora? No, ci sono 15 minuti di video beh dopo lo tagli no? si e invece basta che non tagli il pezzo di punta eh la batteria è statica ma quando viste a fare il video? tu lo schelinare lo schelinare la batteria è abbastanza bene si faccio scatto o continuo? no faccio scatto o continuo? faccio scatto faccio scatto faccio scatto faccio scatto